soltanto tu per me soltanto tu che mi trasmetti vita che mi porti gioia soltanto tu per amarmi in questa vita in penombra che mi angoscia soltanto tu calmi la mia ansia infinita e costante soltanto tu per amarmi in un attimo di vita una vita che non è vita senza la tua voce calda e serena per darmi un attimo di sollievo in questa vita incerta che mi abbruma